silvano e la città di naturalità in una città di nome naturalità vivevano gnomi maghi e orconi insieme a streghe e stregoni tutti quanti pulita la città volevano e in ordine mantenevano il sole brillava e tutto scintillava ma un giorno venne silvano che era un bambino tanto strano cominciò a calpestare i fiori e i prati restarono senza colori gli gnomi allora preoccupati chiesero aiuto ed erano molto arrabbiati silvano gridava non ho amichetti e per questo faccio dei dispetti gnomi maghi e orconi insieme a streghe e stregoni presi da compassione organizzarono un cenone invitarono tutti gli animali che portarono tanti regali da allora silvano si sentì rispettato e amato e visse per sempre con loro in quel fiorito prato grazie a tutti